Ma vedi là un'anima che, posta sola soletta, in verso noi riguarda, quella ne insegnerà la via piuttosta. Venimmo a lei. Oh, anima lombarda, come ti stavi altera e disdegnosa, e nel muover degli occhi, onesta e tarda. Ella non ci dice alcuna cosa, ma lasciava Negir, solo sguardando a guisa di leon, quando si posa. Pur Virgilio si trasse a lei, pregando che ne mostrasse la miglior salita, e quella non rispose al suo dimando. Ma di nostro paese e della vita ci inchiese. E il dolce duca incominciava, Mantua, e l'ombra, tutta in sé romita, surse per lui, del loco dove Priastava, dicendo. Oh, Mantuano, io son sordello della tua terra! E l'un l'altro abbracciava. Ai serva Italia, di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di province, ma bordello. Quell'anima gentil fu così presta, sol per lo dolce suon della sua terra, di fare al cittadino suo quivi festa. E ora in te non stanno senza guerra, li vivi tuoi, e l'un l'altro si rode di quei cumuro e una fossa serra. Cerca, misera, intorno dalle prode le tue marine, e poi ti guarda in seno se alcuna parte in te di pace gode. Che val perché ti racconciasse il freno, Iustiniano, se la sella è vuota. San sesso fora la vergogna meno. Ai, gente, che dovresti esser devota e lasciar seder Cesare in la sella, sebbene intendi ciò che Dio ti nota. Guarda come sta fiera è fatta fella, per non esser corretta dagli sproni, poiché ponesti mano alla predella. Oh, Alberto tedesco, che abbandoni, costei che è fatta indomita e selvaggia, e dovresti inforcarli i suoi arcioni. Giusto giudicio dalle stelle caggia sovra il tuo sangue, e sia nuovo e aperto, tal che il tuo successor temenza, naggia. Che avete tu e il tuo padre sofferto per cupidigia di costadi stretti, che il giardin dello imperio sia diserto. Vieni a vedere Montecchi e Cappelletti, Monaldi e Filippeschi, uom senza cura, colorgiattristi e questi con sospetti. Vieni, crudel, vieni, e vedi la pressura di tuoi gentili, e cura l'ormagagne, e vedrai Santa Fior com'è oscura. Vieni a vedere la tua Roma che piagne, vedo, vai sola, e Dio e no te chiama. Cesare mio, perché non m'accompagne? Vieni a vedere la gente, quanto s'ama, e se nulla di noi pietà ti muove, a vergognarti vien della tua fama. E se illicito me, o sommo Giove, che fosti in terra per noi crucifisso, son lì giusti occhi tuoi rivolti altrove? O è preparazione che nell'abisso del tuo consiglio fai per alcun bene in tutto dell'accorger nostro scisso? Che le città d'Italia, tutte piene, son di tiranni, e un Marcell diventa ogni villan che parteggiando viene. Fiorenza mia, ben puoi essere contenta di questa digression che non ti tocca. Mercè del popol tuo che si argomenta. Molti hanno giustizia in cuore, e tardi scocca per non venire senza consiglio all'arco. Ma il popol tuo l'ha insommo della bocca. Molti rifiutan lo comune in carco, ma il popol tuo solicito risponde, senza chiamare, e grida, I, mi so barco, or ti fa lieta, che tu hai ben onde, tu ricca, tu con pace, tu con senno. Sì, o dico il ver, l'effetto non nasconde. A te ne l'acedemona, che fenno, l'antiche leggi furon sì civili, fecero al vivere bene un picciol cenno verso di te, che fai tanto sottili provvedimenti, che a mezzo novembre non giugna quel che tu d'ottobre fili. Quante volte del tempo che rimembre, legge, moneta, ufficio e costume, hai tu mutato e rinnovate membre. E se ben ti ricordi e vedi lume, vedrai te somigliante a quella inferma, che non può trovar posa in sulle piume, ma con dar volta suo dolore scherma.